E' una compagnia di comedianti signore, attori, musicisti, oh bravi Attento signore, cosa c'è viola? I comedianti possono vedervi dal giardino Dici che possono vedermi? Siete voi Elia, in persona e per servirvi signore Voglio conquistare una ragazza, è come un fiore, un piccolo fiore Ma voglio anche spaventarla, no, non voglio spaventarla, voglio punirla Non abbiate paura e non strillate Non mi fate paura, davvero non ne ho Ma qual è il vostro nome? Io non ho un nome, andate ora, andate Credetemi, io conosco il gioco sottile delle illusioni Questo è il momento di portare fino in fondo la vostra impresa Lei vi attrae sempre Oh, più che mai E' tornato, è qui Siete voi? Sì Vi aderisce in modo così perfetto Che non posso pensare che sotto voi possiate essere deforme Voi che mi avete corrotto con le vostre maschere Le maschere negano il volto che coprono Lo cancellano Voi siete il diavolo Mi amerei ancora dopo, senza la maschera Ci ameremo Voi che mi avete corrotto con le vostre maschere